La ragazza di città La ragazza di città sputa su illusioni altrui, cambia via e ordina kebab stracolmi di merda e alcol a non finire. La ragazza di città bacia sconosciuti e sorride sempre, succhia sogni e vomita solo quando è triste. Non le succede troppo spesso ma... Ehi, non puoi volare sempre in alto, mio amato Icaro. Ragazza in città non si stupisce mai di niente. Ed è felice per te se tu sei felice. E quando succede è sempre festa e la sua vita sorride come una meravigliosa stella cometa che cerchi di intravedere una volta ogni migliaia di anni e che segui con fatica perché è impossibile starle dietro. Piccola stella dai grandi occhi corrosi in parte dal turbinoso passato. Noi ti abbiamo amato sin dall'inizio. Noi, piccoli mortali con vite noiose, occhi piatti e senza amore. Noi siamo cotti di te. Rare fantasie che giocano con mani, in sopraffino e desolato mood di spezie, cavalcanti onda tra il potente e l'irriconoscibile. Arti come poesie, sussurranti al mio cuore, che non troverò mai di meglio, a che devo scappare per forza, il prima possibile, se voglio che quello sguardo mi penetri per sempre. Donne con gonne corte e chitarre enormi, con bocche grandi e birre così piccole da sembrare imbarazzanti al confronto. Donne con futuro, con la sostanziale energia che dà forza alla vita, la forza di iniziare il suo cammino ancora una volta come il giorno prima, e il giorno prima ancora.